Grazie a te la mia vita è ogni giorno più bella, Melissa Satta posa insieme al figlio Maddox avuto dal suo ex Kevin Prince Boateng e festeggia 35 anni. Posando tra torte e candeline, brinda con le amiche del cuore che le hanno fatto una sorpresa. È stato un anno particolarmente difficile per Melissa con l'appena passato tra l'addio Boateng e il Covid che l'ha colpita in autunno, costringendola a letto in quarantena con il suo bimbo. Però è stato anche l'anno della svolta e della ripartenza della nuova consapevolezza. Ora ecco ad affrontare le nuove avventure che la vita le sta riservando con accanto sempre il suo piccolo Maddox.